Bella a tutti i miei slimes, qui Alb, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Creamy EP di Simba La Rue. Questo progetto in realtà è uscito circa una settimana fa, una cosa del genere, e colgo l'occasione per dire che purtroppo in questo momento della mia vita sono molto occupato, proprio poco tempo per registrare i video e per prepararli, motivo per il quale stanno uscendo tante reaction e purtroppo ogni tanto qualche progetto che sia italiano o americano me lo perdo, cioè proprio non ho tempo di reactarlo o di parlarne. Purtroppo ragazzi non dipende da me, fosse per me ve lo giuro starei 24 ore su 24 in live a parlare di musica, ma concentriamoci su questo EP. È già uscita Mask che l'ho reactata, quindi in questo caso non la riascolteremo, ma vi lascio il link in descrizione. Io partirei subito con l'intro, che si chiama letteralmente intro più intro. Prima di farlo, come al solito, vi ricordo di lasciare un mi piace nel caso in cui non l'aveste ancora fatto, ma soprattutto iscrivetevi al canale. Spendo soldi in Gucci e Louis. Ok. Ehi, ho te nel mirino, pensi di fuori. Vabbè, il solito Simba. La rue, la vraie, davvero, grammi di bro, diventano. Ehi. Allora, questa è una citazione a Balanzasca, da quello che leggo. Ah, ecco perché intro più intro, sono due canzoni. Questa è la prodotta a Mojo. Ma è mezzo nero, targa straniera, ferro vero sulla tua. Ok. Oggi faccio felice cliente, questi rapper sono tutti clienti, soldi droga non valgono niente. Effettivamente avevo letto nei commenti che si pronuncia Simba La Rue e ora cercherò di farlo, ma mi viene naturale dire La Rue. Comunque, sono alla fine due intro, ecco perché intro più intro, e nulla da dire, nel senso che è il solito stile di Simba, super cattivo, testi spietati, metriche e flow altrettanto. In questo caso, in entrambe le canzoni, non mi è piaciuto troppo il mix, nel senso che alcune volte suonava quasi male. Alcune cose lo so che erano fatte apposta, tipo le parole interrotte, però non lo so, secondo me era un po' appesantito tutta la canzone, però è un parere mio personale. Quindi io andrei subito con la seconda, che è Fit Simba La Rue. Oh, questo è anche io. Scopo due troie, tutto in hangover, quattro outfit in vento. Ehi. Vieni a farti un giro in zona, quei bimbi ti bucano per poco. Qua ricorda un po' il flow di Rondo. Sono con Billy in un bilo, sostanze nel bila, presa pallino. Se lo becco in giro non è più gangster, è un pentino. Bimbo aggressivo, no amico, ti buco gli amici. Poco da dire anche su questa, perché è lo stile di Simba La Rue, cioè lui a fare questo tipo di pezzi ne potrebbe fare veramente uno dietro l'altro per tutta la vita. Però qual è il problema? È che sono un po' tutti uguali. Diciamo che lui è forte, ma se c'ha dei difetti è il fatto che è un po' monotematico. Vedi, buco tuo padre, buco tuo zio, buco il tuo amico, e anche un po' monoflow. Questa è già la seconda, però va bene perché siamo all'inizio. Però vi posso dire che ancora una volta il mix secondo me sta facendo risultare tutto molto più pesante. Anche vedete le pause che ci sono in mezzo alla canzone prima della seconda strofa. Sinceramente per il momento quella parte lì secondo me è un po' da rivedere, però per il resto finché fa canzoni così so carine, solo che se dovessero essere tutte così mi preoccuperei. Andiamo con la terza, che è Benef. Mamma mia che capelli di merda, Cristo Dio. E chi so. Non c'è bisogno di ok. Un coltello, il tuo corpo è a terra. Ho la fame negli occhi, do la mano a pochi, do la mano a pochi. Ora pure un contratto. Chiamo mia madre per dirle ce l'ho fatta. Bella. Meglio non parlare, Benef. Sto pensando al guadagno. Audi cazzo pronti, Max. Madre di Dio. Mamma, sto pensando al bene. È scemo. Entro a cazzo duro nella scena. Dalle bustine ai pacchi in strada ho imparato a comportarmi. Ok, va bene. Nel garage, pezzi dell'auto rubata. Vedete, anche in questo caso a livello di testi siamo sempre lì. A livello di flow qualcosa è cambiato, ma bene o male è sempre quella la roba. In questo caso ciò che caratterizza questa canzone dalle altre è la produzione, che è un pochino diversa. Non si rifà proprio al solito motivetto della UK Drill, e infatti l'ho apprezzata per questo, quindi ci sta. Questo per esempio è un piccolo modo comunque di variare senza snaturarsi troppo, quindi promossa. Andiamo avanti con Bisturi. Indosso guanti manco fossi in dottore. Parla male lì presente nel bisturi. Ehi. Quanti bruci tutte le pro. Ho la Gucci piena di bustine. Tutta Armani la mando al minimale. Lentine il fumo nella figa. Prima condanna è scommessa la prova. Prima miseria. Ok, carino. Le cose niente più rivo mi porta solo a prova. Ok, questa è francese. J'ai pas balancé tout seul que je suis en train. Des balles traînent dans ton chicard. J'ai menacé. Tu me racontes ta vie. Sa grosse était légende. Aujourd'hui part à pied planté ses légendes. Ok. C'est la vie in quartier. Questo è Philip. Figlio di puttana, mio fratello ti taglia la faccia. Siamo a 200 all'ora, sopra un mezzo targa Germania. Carina, niente male. In questo caso diciamo che si ritorna un po' sulle solite sonorità. Anzi, la strofa di Simba è proprio la basic strofa di Starter Park, strofa di Simba La Rue. Però è stato bravo perché, ripeto, cioè alla fine
può anche farla sempre uguale, però ci sta bene sul beat. È ovvio che a lungo andare può stancare, però in questo caso ci ha anche piazzato due feat, uno è francese e devo dire che non mi è dispiaciuto per un cazzo, nonostante non ci abbia capito niente. L'altro è Philip, che non mi ha fatto impazzire onestamente, comunque ci sta perché mantiene bene o male il livello, e niente da dire, per me possiamo andare avanti e andiamo a Sweet Hotel. Fumo problemi, bevo tutti i problemi, Sweet Hotel con una troll. Ok, va bene, non è così facile. Beretta calda, no, una panetta al dede, argento al dede, vedi, corri cesse, sì sì, sono tutto su whisky, Jack Daniel, sono tutto sul whisky, simbala dede, tutta la costa è nero, la zip è nelle buste, tu dacci un taglio, manite, parlo di tagli, tu sei solo uno che parla. Potrei editare questo video mettendo lo stesso spezzone della canzone prima per il commento della canzone che verrà dopo, perché ancora una volta la canzone è carina, perché ci sta, lui sa rappare bene, questo è il suo habitat naturale, l'ho detto 10 volte. Ok, e sono anche convinto che tutte queste canzoni che abbiamo ascoltato, prese come singoli, sono tutte molto valide. Il problema è sempre quello, che messe in un album lo appesantiscono. Ora, è un EP di 9 tracce, quindi comunque capirai. Però magari in un album ufficiale, una prossima volta, un prossimo progetto, è una cosa su cui secondo me può lavorare. Mio personale parere. Andiamo avanti con Notte. Oh, qua cambiamo totalmente tutto. Oh, ok. Mm. Oh, va bene. Vado all'arresto. Carina, carina, carina. Ok. Vedete, questo è quello di cui parlavo. Questa canzone è promossa per il semplice fatto che è totalmente diversa da ogni cosa che Simba ha rilasciato, penso, fino adesso, almeno tra quelle che poi sono state le canzoni che ho ascoltato io. Questo è sicuramente un ottimo modo di variare nell'album, perché è qualcosa di diverso, cioè lo ascolti e ti rendi subito conto da come inizia che è qualcosa di diverso. E poi devo dire che anche su queste canzoni un pochino più musicali lui, secondo me, non ci sta per niente male, le può fare, va benissimo così. Andiamo avanti con Dettaglio. Anche questa sembra molto introspettiva, eh? Metà della mia faccia. Oh, va bene. Spenta, pensieri brutti, va benissimo. L'umore scendeva. Oh, fra che cazzo ti prende? Ti ricordi quando eravamo niente? Ho visto la merda, ti confronto niente. Parlano fa niente, so che in strada vale veramente. La facevo al dettaglio dietro le sbarre. Va bene il sound. Vedevo mamma dalle foto, parlavo poco e pensavo tanto. Latitante, ho fatto latitanza. Abram, grazie, Rivo, basta. Questi rapper, giuro, mentono. Ho visto la merda, io veramente. In questo caso è un pochino più introspettiva. E finalmente anche a livello di testo, soprattutto la prima strofa, è molto, cioè racconta molto quello che ha passato, insomma, anche quando è stato in galera. Quindi davvero poco da dire. Sono contento che sia riuscito a inserire dentro anche canzoni del genere. Io andrei alla prossima. No, la prossima è Mask. Vi lascio il link alla reaction in descrizione, mi raccomando. E noi andiamo a Tarantelle. Parli troppo figlio di puttana, di puttana, travagliare barba. Cut, Audi, Audi. Ah, questa era quella di TikTok. Vedete, secondo me queste pause appesantiscono un sacco la canzone. Jack mi ha il no black, Jack Blackberry guadagno. Investigazione in zona per rapine sparatorie. Mamma mia. Ehi, brutta di strada. Sono in porra. Eccoci tornati sullo stile classico. Questo era un singolo che era già uscito, perché me la ricordo soprattutto per i video che giravano su TikTok. Comunque, ripeto, siamo nell'habitat naturale di Simba, quindi la canzone è uscita bene. Ancora una volta però da criticare il mix, perché secondo me ci sono delle parti della canzone in cui quelle pause, secondo me, appesantiscono tutto, cioè proprio rendono la canzone più difficile ascoltare di quanto lo sia, perché poi alla fine è un brano di un paio di minuti, cioè molto corta. Concluderei con una canzone che già conosciamo molto bene, però non ho mai reattato, quindi ce l'ascoltiamo. Opinel. Allo mamma, devo farlo in fretta, mi ricordo, morivo di freddo. Opinel, ti levo quella Fendi. Questa è devastante. Non scambiarmi per gli altri scemi. Vuoi guerra come volentieri. Due buchi poi arrivederci. Gira e rigira, mi trovi ancora nello stesso giro. Ehi. Il mio amico impulsivo ripassa montagna. Non parlo se pari sprangate in bocca. Benef con la coca, benef con la droga. Rapine nei
Mamma mia, tossico. Non so se quello che sto per dire è un unpopular opinion oppure molti la pensano così, però per me questo è il pezzo più potente rilasciato da Simba fino adesso. Cioè qui veramente siamo di fronte a qualcosa di devastante, perché è cattivissimo proprio nel flow per come rappa. Il ritornello ti entra subito in testa. Questo pezzo è proprio una hit, non so come definirlo, è troppo cattivo, è proprio spietato qua. Quindi, che dire, magari adesso parliamo un po' di tutto il progetto. Secondo me l'EP, in tutto il suo complesso, in tutte le sue nuove tracce, sinceramente non è così solido, nel senso che alla fine, se lo andiamo ad analizzare, tipo 5-6 canzoni su 9 si assomigliano fin troppo, hanno sempre lo stesso flow. Poi ho apprezzato tantissimo quelle canzoni in cui ha cercato di variare, di uscire dal proprio habitat e di fare qualcosa di diverso, anche un po' di raccontarsi, quindi questo l'ho apprezzato molto, però secondo me non basta. Poi ripeto ancora una volta, tutte e 9 le canzoni prese come singoli invece secondo me sono tutte abbastanza valide, chi più chi meno, però come progetto non mi ha fatto impazzire. Voi cosa ne pensate invece? Qual è la vostra traccia preferita? Quale fit avete preferito? Eravate in hype? Cosa ne pensate anche voi magari del discorso un po' sul fatto che Simba sia un po' sempre lo stesso nelle canzoni? Non lo so voi come la pensate, lasciatemi un commento qui sotto, così magari apriamo anche un piccolo dibattito. Nel caso in cui il video vi fosse piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace, se non lo siete mi raccomando iscrivetevi al canale, se invece lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete ogni reaction, ogni tipo di video che sto caricando. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete, e noi ci vediamo ad un prossimo slap.